confida nel signore con tutto il tuo cuore e non ti appoggiare sul tuo discernimento riconoscilo in tutte le tue vie ed egli appianerà i tuoi sentieri non ti stimare saggio da te stesso temi il signore e allontanati dal male questo sarà la salute del tuo corpo è un refrigerio alle tue ossa libro dei proverbi capitolo 3 versi 5 a 8